Musica Ricordi questo posto MacDougall? Fu qui che ci incontrammo l'ultima volta Guarda come mi hai ridotto Mi hai costretto a vivere tutta la vita paralizzato Ma io e i miei uomini siamo di parola Abbiamo giurato di ucciderti sparando un colpo a ciascuno Questa è la fine che abbiamo scelto per te MacDougall